fai due tre commenti su guarda l'isola di pag com'è bella brulla brulla io non so qui questi te che hai la mappa questo è il prossimo salito guarda non c'è niente di piacere il giante qui guarda mi sento mezzo al strato così non si va no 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 mu no fai un sorriso Luca fai un sorriso ah ha ha Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.